Non c'entra Dio, fa il dio! FAAI DIO!! Quei la luna che sta distruggendo le cose magnetiche ferma è impossibile ADO CONSINTO ? Dio per me Ehi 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 Madonna Madonna Puttà Ho perso pure il coso che viene le pile Gesù schifoso Madonna Un'unica di merda Ehi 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 E prima lo trovi il telecomando E poi lo trovi e non va Ed è rotto Dov'è ora il coso che Stiene le pile madonna Proia cagliano Ho perso L'ho perso Io Vado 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 No Vado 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 Tor Che cazzo stai facendo Facciamo l'opero in due di GERUSLEMMA E MADONNA guarda quelle Wai Waiiii Adesso posso menzionare senza fila e guarda che fai. Mordo dio Jesus, un trepattosigena Madonna Giovanna d'Arco no no che domani devo canaglia di dio incrocio bastardo per fare una prova a vedere se gli altri telecomandi di dio incrocivo dove va fai parco di lia basta tor fiii sei un centimetro del cazzo cosa hai detto se lo vanno ma pure nei mail si si nei mail su uccidati devi arrivare nei mail con scritto su uccidati e sfigato di merda il cane per stalla ma Thor vai fuori Thor ti ammazzo tutto quanto basta porca troia grazie ci siamo notti marca Dio perfetto per usare questo vai vai ne sdispezzo mi da grazie Dio corallo mi ha fatto il cazzo nera sai dove è nel coso sei un po' zello vai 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 sei un centimetro madonna cari ahahahahahah ahahahahah ahahahahah nooo con le pile nuove di zecca andrea di sicuro ahahahahah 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 sto picciando sotto cazzo ahahahahah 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 Gesù scatola di tonno ahahahahah madonna vino schifoso ahahahahah come un po' ahahahahah bella ahahah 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 diio saiyan ahahah vai vai ma guarda devi fare la trasformazione saiyan di muscoli però si, che saile le farfalle? ma che stai facendo? come on come on ma è idiota ma è come on ma è ma è merda suga BLEACH! A TRABUCH SCRAINA TABULLAKTAI! Adesso... Dai, truina ma, brus! Ma cosa stai facendo? Guarda questi vestiti brutti. Questi sono i brutti. Madonna! Madonna! Va si direi... AAAAAAAA! SMIGADAAA! Oddio! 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 Deve andare madonna puta! Vai via! Oddio! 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 Grazie a tutti.